Siamo in un periodo particolare, visto che siamo al periodo del rientro e ben presto tutti i bambini, tutti i giovani, tutti gli studenti ritorneranno a scuola, all'asilo nido, all'università. Significa che vanno a formarsi, a studiare, a ricevere un sapere per vivere il loro destino. Una domanda è di sapere cosa è utile e cosa non è utile. Quando vediamo, per esempio, la storia, si vede che la gioventù studia spesso una storia oscura, una storia dove si sviluppa la vita piuttosto dei dittatori. Poco gli studenti studiano la vita dei saggi e questa non è per forza bene per lo sviluppo della coscienza, ma anche per l'equilibrio della società, dell'ambiente. Proporre soltanto un aspetto piuttosto oscuro della storia alla gioventù non permette, quando sono adulti, di avere la spinta di sviluppare la saggezza, di sviluppare ciò che è positivo. Quando siamo bambini, naturalmente siamo vicini dalla natura, siamo anche vicini a tutto ciò che riguarda l'invisibile. L'invisibile fa parte realmente della vita del bambino, anche più o meno dell'adolescenza. Poi le percezioni si chiudono. Quando siamo adulti abbiamo difficoltà di ritrovare questi contatti con una realtà più reale, un contatto più vicino, più puro, più autentico con la natura, gli animali, con la lettura anche degli eventi, un tipo di sapere spontanea, un po' gnostica, perché quando facciamo delle domande ai bambini, loro rispondono subito, come se sono connessi a qualcosa. È vero che le loro risposte sono qualche volta disturbanti, perché in realtà sono più vicino della realtà. Quando vediamo tutto il percorso dall'asilo nido, la scuola materna, eccetera, al liceo fino all'università, si vede che l'obiettivo è unicamente verso l'aspetto esteriore della vita. E questa è bene, ma manca l'altra parte, l'aspetto del cuore rispetto alla vita, l'aspetto sensitivo, l'aspetto anche creatore, che questo è molto, molto importante. Il fatto di avere tutto questo percorso fino all'università prepara la maggior parte a vivere nel sistema che governa il mondo, ma non per affrontare, confrontarsi alle prove della vita, a avvicinarsi ai misteri della vita, a poter dare una risposta molto più svegliata rispetto ai confronti con i problemi a risolvere, dei misteri come la morte che arrivano a una famiglia, per esempio, o altre cose, anche i misteri della nascita, eccetera. Dunque, il percorso scolastico è molto importante, ma si deve realmente fare attenzione che un equilibrio è molto importante a conservare. Non si può continuare così a insegnare, per esempio, unicamente la vita dei dittatori e di mettere da parte i saggi che in realtà sono loro che hanno fatto la storia.
se guardiamo bene la storia, se guardiamo bene come sono sistemati un po' le religioni, le civiltà, vediamo bene che all'origine è sempre la religione, significa dei saggi, dei maestri, dei iniziati, e non è corretto che questi saggi, maestri, che la saggezza è messa da parte un pochino nei corsi di filosofia, ma questa non è sufficiente. E penso realmente che la gioventù, anche al liceo, anche a scuola, dovrebbe studiare la vita dei maestri, dovrebbe anche studiare, per esempio, le favole, di continuare questa tradizione di leggere, studiare delle favole, perché le favole hanno questa facoltà di connettersi, di connettere la persona a un mondo più invisibile, a un mondo, diciamo, magico, di magia, perché la vita è magia, la natura è magia, e senza sosta siamo confrontati a delle influenze, eccetera. Anche oggi, se vediamo bene tutto ciò che arriva nel mondo, vediamo bene che in realtà non abbiamo le risposte, perché le risposte non sono nel visibile, sono nell'invisibile, e le risposte sono anche nell'insegnamento dei saggi autentici, che loro hanno vissuto, hanno studiato la vita umana, i problemi che oggi sono le stesse che prima, soltanto che il decor è diverso, ma affrontiamo gli stessi problemi, ma un po' diversamente. Dunque, analizzando, vedendo bene tutti questi studenti, tutti questi giovani che avranno alla fine dell'anno la testa piena, è più un peso che qualcosa di leggero, qualcosa che libera le persone, perché la gioventù ha delle domande. La gioventù, quando va a scuola, ha delle esperienze, spera realmente di ricevere un sapere reale, di verificare bene, diciamo, la vita. E quando esce della scuola, dell'università, in realtà si sentono un po' come da soli, si sentono un po' disarmati, perché la vita intellettuale è una cosa, la vita reale è un'altra cosa. E le favole, per esempio, ma anche l'insegnamento dei saggi, dei maestri, rimette sempre la persona nella realtà. Questo non è un giudizio del percorso scolastico, ma non è completo e non favorisce realmente l'equilibrio della persona, soprattutto che l'essere umano non è soltanto un intelletto, una mente, è anche un cuore, è anche un'energia, una volontà, anche un'anima e uno spirito. E se vogliamo realmente parlare della crescita globale dell'essere umano, si deve prendere in conto la globalità della persona nell'insegnamento fino all'aspetto religioso, senza entrare per forza in un discorso, diciamo, religioso di oggi, ma religioso nel senso di connettersi realmente alla vita come è. Perché alla fine ciò che governa in realtà è la vita. Possiamo avere tantissimi diplomi, ma quando viene un problema a risolvere, non sono i diplomi che risolvono il problema, ma la visione che abbiamo della vita che favorisce la risoluzione o no. Se la visione è molto ridotta a questo mondo, a un punto di vista soltanto, allora la persona non arriva a capire il proprio destino, non arriva a capire i problemi che incontra, perché sicuramente qualsiasi persona incontreremo sempre dei problemi a risolvere. Dunque, l'istruzione intellettuale bene,
ma l'educazione al primo piano, che non è la stessa cosa. L'educazione prende realmente la persona, il giovane, nella sua globalità. E quando parlo della globalità si intende anche la natura, che è l'ambiente. Si intende anche realmente di capire che cos'è il cosmo, perché ciò che mi piace di dire è che noi viviamo soprattutto nel cosmo. La nostra realtà umana è il cosmo. Dire io vivo a Perugia, a Milano, a Roma è una realtà, ma non è la vera realtà. La vera realtà è che il nostro contesto di vita è il cosmo, è la natura ambientale, ma soprattutto il cosmo. E quando siamo giovani siamo affascinanti delle stelle, ci facciamo delle domande incredibili, delle domande direi cosmiche, perché in realtà noi vogliamo realmente capire i misteri della vita quando siamo adolescenti. Non vogliamo avere delle risposte che limitano, vogliamo avere delle risposte che liberano, che fa di noi realmente degli esseri umani che prendono la propria vita in mano, in seno della natura e del cosmo. Quando siamo giovani, tutto è vivente. Quando siamo adulti, tutto è morto. Allora, la colpa è un po' all'istruzione, che alla fine non rende le persone viventi, ma piuttosto morti. E abbiamo dopo una civiltà morta, perché se vogliamo pensare realmente alle generazioni future, si deve pensare un pochino all'educazione, che è la base di tutto. Parliamo della pace, parliamo delle guerre, parliamo dei conflitti, eccetera, eccetera. Possiamo parlare ancora dei secoli, niente cambierà se l'educazione non cambia. L'educazione sociale, ma anche l'educazione religiosa, a tutti i livelli, qualsiasi religione. Se si insegna alla gioventù che la propria religione è meglio che l'altro, questo è un seme di guerra. E allora serve a niente. Dunque la base realmente dello sviluppo armonioso della civiltà tramite la gioventù è un'educazione che prende in conto realmente la vita e di ascoltare tutte le domande del bambino, della gioventù, senza giudicare. Perché in realtà, quando siamo adulti, le abbiamo sempre, ma non vogliamo dare più, andare in questo senso di ritrovare queste domande di prima e di fare fiorire le risposte. E le risposte sono soltanto nella realtà. E la realtà è la natura, il cosmo, il nostro corpo, ma anche gli eventi, i problemi a risolvere sono la realtà. Un problema non si risolve nell'artificiale, nella virtualità. Un problema si risolve sempre con il contatto con la realtà. E questo è molto, molto importante. E sono realmente in favore, realmente, che la saggezza sia sviluppato nei corsi, i percorsi di studi della gioventù, almeno dal liceo fino all'università, e che la gioventù, che gli studenti hanno la libertà realmente di dare il loro punto di vista su qualsiasi saggi, maestri, filosofici, eccetera, e di avere altri punti di riferimento che la vita dei dittatori, eccetera. Perché poi dopo, per fare la scelta, quando delle persone si propongono come un star, come delle riferenti, allora spesso ci sbagliamo, perché abbiamo soltanto un lato. Dunque, lo ripeto,
quando siamo bambini, quando siamo giovani e che dovremo rimanere giovani, si deve sempre verificare e fare attenzione a non tagliare il legame con la natura, con le domande che la gioventù ha in sé, che sono delle domande esistenziali, che vogliono realmente capire la vita, avere delle risposte che hanno un senso. Con delle risposte che hanno un senso possiamo ritrovare il senso della propria vita. Con delle risposte che non hanno un senso oppure che sono in ballo tra il vero e il falso, allora il discernimento, il destino è nello squilibrio e questa per me non è bene. L'educazione è la base di una civiltà armoniosa, ma un'educazione in armonia con i principi e le leggi della vita. Significa che i professori devono anche loro studiare la saggezza dei maestri, degli iniziati, dei maestri, anche se non fanno parte della loro religione, perché è al di là, la saggezza appartiene a nessuno, appartiene a lei stessa, appartiene alla natura, al cosmo. Quando vediamo il corpo fisico, vediamo bene che è una saggezza che l'ha creato. Quando vediamo un albero, quando vediamo un animale, vediamo bene che è un'intelligenza, una saggezza che ha creato, diciamo, che ne è all'origine per essere più autentico. Dunque, la saggezza, il vero sapere, il sapere della vita, è al di là di tutte le barriere, di tutte le frontiere, di tutti i limiti mentali che noi umani abbiamo l'abitudine di mettersi tra di noi, tra noi e la natura, tra le religioni, eccetera. All'origine, quando vediamo Gesù, il Buddha, Lao Tzu, Pitagora, eccetera, vediamo bene che ci sono avvicinati alla stessa realtà, a diversi livelli. Allora, perché non avvicinare la gioventù anche a questa realtà?